Dai, facciamola finita in fretta, Max. Ho una visione che è... Wow! Sei stato sconfitto da una porta. Devo smetterla di impegnarmi con te. La mia testa sta per essere staccata. Liberami. Va bene, d'accordo. Ti salvo la vita ancora. Non sono io quello che devi salvare stavolta. E da cosa dovrei difendermi, fratellino? Oh, solo dall'unica calamita che attrae l'oro, sorrellino. Max, qual è il tuo piano? Eliminare questa città è ovvio. Te l'avevo detto che non era finita. Sì, la vittoria è mia. Tu sei la peggiore, io il migliore, Max T è il dominatore. Smettila! Va bene, hai vinto questo round. Ora mi liberi, così vado alla mia audizione. Non vai da nessuna parte, thundermente catta. Che soddisfazione dirlo a qualcun altro. Vedi questi tubi? Portano l'acqua in tutta la città. E adesso li fondo con questo acido nitrico. E trasformerò Idleville in una landa deserta. Max T è spietato! Dai, aspetta. Sei in tempo per fermarti. Temo di no. No, sei ancora in tempo per smettere di chiamarti Max T. Ehi, tu non sei un tubo. Carina, eh? Battuta. Anche questa va sul quaderno di Max T. E sta zitta e il nome resta.